e si preparò il tè. Quando ebbe fatto, portò le tazze ai suoi amici e bevvero il tè in compagnia, un bel tè caldo. C'è questa. Quando ebbero bevuto, posarono le tazze, posarono le tazze e Donna Mossa cominciò a dire: Si è fatto tardi. Si è fatto tardi. e voleva andare a riposarsi, anche perché il giorno dopo doveva andare a lavorare. Ehi amici, andiamo a riposarci, e disse: buonanotte. Tardi le tardi. Buonanotte a tutti, buonanotte a te. Buonanotte Ai pinguini, saluta tutti gli amici.